Le mascherine non saranno più obbligatorie in molti luoghi chiusi, anche quando ci si alza da tavola. Evviva! Non mi importa della mascherina, io non la mettevo, sai, nemmeno prima. Stati cito, sei da chi ti sente, c'è un grande rischio che ti spacchi un dente. Bevete, fate sempre a vetto, tanto a sette e li chiudo tutti dentro. Ma te lo so, di che no. Prepara la moto seca, metti la vecina e andiamo in discoteca. Prepara la moto seca, senza nascherina e andiamo in discoteca. La mascherina non la voglio levare, perché i denti ora devo lavare. Gli occhi hanno anche un problema, sono a sventola, io non la voglio, non ci sto. Prepara la moto seca, prendi passia, viva, e andiamo in discoteca. Prepara la moto seca, te la bambina, sai che ce ne frega. Mascherina e Green Pass cambiano le regole.